cari spettatori del cinevirus oggi vogliamo parlarvi di the blues brothers 1980 regia di john landis con dan eichroyd e soprattutto con john belushi stella filante nel firmamento hollywoodiano bruciata molto presto troppo presto a causa degli additivi gli additivi sono molto molto pericolosi è quello che si dice un cult movie un film che inizialmente parte magari un po in sordina ma poi nel tempo diventa un punto di riferimento passa da una generazione all'altra addirittura ci si continua a vestire come loro con questi occhiali neri con la camicia bianca il vestito scuro il cappello chi sono i blues brothers beh sono due fratelli vengono dal saturday night live un grande show televisivo di grandissimo successo che ispirò appunto il film una sceneggiatura molto complicata john landis alla regia e loro vanno in giro con la blues mobile in missione per conto di dio cosa debbono fare debbono trovare i soldi per salvare l'orfanatrofio in cui sono cresciuti dalle tasse e per fare questo decidono di rimettere in piedi la loro vecchia band e strada facendo incontrano cab callaway rachel sarata franklin james brown perché questo è sì un film fracassone che ricorda le comiche addirittura del cinema muto di al roach per esempio ma è anche un grande musical è un inno al rock e al blues un modo nuovo di raccontare la musica attraverso appunto la trasgressione dei due protagonisti che vanno in giro inseguiti a un certo punto un po da tutti dalla fidanzata arrabbiatissima di lui dai nazisti dell'illinois da una band che hanno cercato di fregare e naturalmente dalla polizia memorabile la scena in cui cantano in una specie di ritrovo di irrazzuti ascoltatori dietro a una grata con gli ascoltatori che gli tirano le bottiglie di birra mentre loro cantano rohoid e tutto finisce nel grande concerto che funziona benissimo grandissimo successo e poi grandissimo inseguimento catastrofico e tutti in galera dove alla fine jack ed airwood cantano jailhouse rock e qui torniamo alla grandissima colonna sonora everybody needs somebody everybody needs somebody to love lo spegniamo